Musica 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 Ah, scelte, scelte, vado qui. One shot è mio, è in flag, one shot è un flag. Un'altra flag. Un'altra con un shot è un flag, un shot è un flag. R2, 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 R2. One shot, un flag, one shot. One shot, un flag, un flag. Non muore, non muore, non muore. State viva, state viva, distruceteli. Stai con loro, stai con loro. Dai, recupero, recupero. Non solo, dai. Ragazzi, ragazzi, ragazzi. Siamo giù anche noi. Ma che stai per la Rocket? Per la Rocket 2. Per la Rocket 2. Per la Rocket. L1. Non si può dire. Non si può dire la B. Non mi loro, non mi loro sulla signora. Non mi loro sulla sinistra. Non è passato la B. che non loro se ne in due volo uno sopra centro e sinistro non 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 Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. Vieni, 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 vieni. Vieni, vieni, vieni. Vieni, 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 vieni. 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 Vieni, vieni.